Disastro sanitario in Friuli, Venezia, Giulia. L'assessore alla sanità Riccardi. Tra tagli, smentite e silenzi. L'operato dell'assessore Riccardi si distingue per una preoccupante incoerenza tra le dichiarazioni pubbliche e le azioni intraprese. Sanità territoriale. Da un lato, l'assessore predica la necessità di specializzare gli ospedali periferici. Dall'altro, nei fatti, depotenzia presidi fondamentali come quello di Tolmezzo, chiudendo reparti vitali come l'oncologia con la giustificazione della mancanza di numeri. Noi abbiamo 3 grandi ospedali: l'ospedale di Udine, l'ospedale di Cattinara e l'ospedale di Pordenone. Poi abbiamo una serie di altri stabilimenti che sono degli ospedali minori, SPOC, i quali devono avere una specializzazione. Gli ospedali i 2 stabilimenti che compongono un ospedale, quindi Gorizia Monfalcone, Palmanova e Tisana, San Daniele e Tolmezzo, al netto di Tolmezzo che ha una funzione che presidia un'area. Tolmezzo ha un bollino rosso, andrà a fare l'audit, non troverà la chirurgia oncologica, la chirurgia senologica, perché l'abbiamo già spostata. Quindi noi i compiti li abbiamo già fatti, con la differenza che bisognava farli molto prima, perché altrimenti non avremo nel 24 l'audit che ci dice che a 120 giorni qualcuno si deve rioperare. E questo è un tema etico che riguarda tutti e che probabilmente ti fa incontrare qualche dissenso quando vai in mezzo a una piazza e trovi qualcuno che è animato da qualcun altro che ti viene caricato e ti dice che quello che fai non va bene e non sa neanche di quello che parla. E magari quello che lo carica è qualcuno che vede modificate le condizioni che lo riguardano perché sta all'interno del sistema. Quindi per quel che mi riguarda, per quello che mi assumo la responsabilità, qui c'è il Presidente della Regione che ovviamente mi ha affidato un compito, me lo toglie domani mattina se vuole. Io sto dalla parte della sicurezza. Emergenza. Covid. Ancora più stridente è il contrasto sulla pandemia. Riccardi si dichiara dispiaciuto per gli anziani deceduti nelle case di riposo a causa delle procedure obbligatorie, ma è lo stesso amministratore che non ha rispettato le linee guida ministeriali per l'aumento dei posti letto in terapia intensiva. Di fronte alla richiesta di spiegazioni su queste gravi mancanze, la trasparenza è venuta meno. Cercato dai giornalisti per rispondere del mancato adeguamento delle terapie intensive, l'assessore è risultato irreperibile, sottraendosi al confronto democratico. Quasi una persona su 10 morta per Covid in Italia è deceduta in Friuli Venezia Giulia. Il 10% è una percentuale molto alta, se si pensa che la nostra regione ha appena il 2% della popolazione nazionale. Ma il Friuli? Andiamo nel Friuli? Friuli, prima regione a diventare zona gialla a novembre, ebbene doveva fare 140 posti letto un anno fa, saldi stanziati, finanziati, doveva farli, se li avesse fatti forse non sarebbe entrato in zona gialla, e invece quanti ne ha fatti? 5 di 145! Ricordiamo quelli che hanno perso la vita. Guardi, la cosa più difficile che e dura era quella di sapere che c'erano degli anziani che morivano dentro le nostre case di riposo e per procedure che eravamo obbligati a tenere in piedi morivano da soli perché non avevano i loro cari vicino. L'8 di marzo io ho inviato una mail all'assessore regionale della sanità del Friuli Venezia Giulia. Era chiaro che o noi contagiavamo loro o loro avrebbero contagiato noi. Lei ha letto questa mail? Certo che l'ho letta, l'ho girata alla direzione centrale, la quale l'ha diramata alla struttura dell'azienda sanitaria, la quale ha fatto dei sopralluoghi. E malgrado questo sostiene il condomino non solo non sono state prese delle contromisure efficaci come dimostrerebbero i contagi, ma loro hanno preso addirittura da internet dei contagi all'interno della primula. Abbiamo provato più volte a contattare l'assessore alla sanità del Friuli Venezia Giulia, ma non ci ha mai risposto. Allora abbiamo provato a contattarlo via mail, ma anche qui nessuna risposta. Non è ancora stato fatto nulla di quello che doveva essere fatto addirittura da maggio del 2020 e questa è una situazione drammatica. E noi cittadini siamo sempre ligi a tutto quello che ci viene imposto di fare. In realtà
chi ci impone determinati obblighi sono gli stessi che a quegli obblighi a cui loro dovrebbero essere sottoposti non adempiono. Non si deve dimenticare quello che non è stato fatto e che è costato la vita a migliaia di persone. Io ho chiesto a Riccardi di collegarsi, che è il vicepresidente della Regione Friuli, e trovo lei. Ora, a me va bene tutto, però siccome c'è una variante importante politica, ecco, per carità. E su questo la politica si deve interrogare, perché la politica con la P maiuscola non deve avere paura di denunciare i problemi, ma deve cercare le soluzioni. Io mi auguro, l'ho detto anche poco fa, io sinceramente non mi aspettavo di essere qui di nuovo. Ma io non credo di avere bisogno di patenti, di elezione. Quando si dice che siamo mancati di trasparenza, quando si insinua il sospetto che abbiamo taroccato i dati. Di avere la coscienza pulita dopo aver lavorato come ho lavorato nel corso di questi anni.